Questi fotogrammi non li dimenticherete mai Quest'urlo agghiacciante vi toglierà il respiro Quella ragazza sta scappando Dobbiamo raggiungerla a tutti i costi Inizio ad averne abbastanza Inseguiamo un'assassina brutta e vecchia Ne troviamo un'altra bella e giovane Lei è stella Dexter Sì, è bene? Pardon signora, deve esserci un equivoco Mi scusi tanto, un deplorevole equivoco È lei, ispettore È lei, è lei, guardi Non posso sbagliare, è proprio lei Che stai dicendo, Dodò? Quella non è stella Dexter Ma allora chi sa? Respondi Ma chi è il satanico? È una vittima o una criminale? Perché satanic vuol dire soltanto morte, denaro, sesso? Questa è satanic Anche questa è satanic Ma qual è il suo segreto? È il segreto dell'eterna bellezza Dell'eterna giovinezza Il mito di Faust che si realizza Ho deciso, professore Io ho il diritto di provare Voglio farlo No, Marne Chi ci dà il diritto di violare le leggi Che fin qui hanno regolato il corso della natura? Aprite! Polizia e giudiziaria! Torno al progetto di fare Grazie a tutti.